stop molto bello da parte di Montella, in mezzo a due avversari, difende molto bene il pallone, lo affida a Tommasi, va in sovrapposizione Pendolino Cafu, ecco Damiano Tommasi, palla per Montella, limite dell'area di rigore, il tiro, gol! Vincenzo! È il poker! È il poker, Vincenzo! È il delirio! È il delirio per noi! È il delirio per noi! È un godimento assoluto! È l'esaltazione del maschio oggi, veramente! Ti amo, Vincenzo! Ti amo! Ti amo, Vincenzo, veramente! Ti amo! Ti amo, veramente! Ti amo! Da oggi in poi amerò soltanto te! Quattro gol alla Lazio, amo solo te! Rinnego le donne! Amo te! E amerò per sempre te, Vincenzino! Quattro gol alla Lazio, mamma mia, che gol che gli hai fatto, Vince! Che gol che gli hai fatto! Put in work in this crazy occupation. Gotta keep it moving, that's the motivation. Gotta ride the waves and keep a tight relation with my team. Keep it moving and doing it right. Up in the lab every day till daylight. That's the way things move in this monkey business. We took an old samba song and remixed it.
passata stagione, la vittoria della Scarpa d'Oro da parte di Francesco Totti, miglior cannoniere europeo. Ha conquistato due traguardi importanti e inediti nella sua carriera Francesco Totti l'anno scorso: uno è il titolo di capocannoniere vinto con 26 gol e l'altro, più prestigioso se vogliamo, perché il riconoscimento che va al miglior cannoniere europeo della stagione è la Scarpa d'Oro che gli viene consegnata da Franco Sensi. Tre generazioni, quella di Franco Sensi, quella di Francesco Totti e quella del piccolo Cristian, a confronto per un unico grande abbraccio. Quella di Totti è stata la migliore stagione della carriera, ha vinto la Scarpa d'Oro con 26 gol che valgono 52 punti davanti ad Alex Alves, brasiliano dell'Herenveen, davanti a Van Nistelrooy, a Diego Milito, a Canutè, a Ronaldinho, a Lucarelli, a Gekas, a Drogba, insomma tutti grandi nomi, grandi firme che Francesco Totti ha messo in fila. Premio ampiamente meritato, veramente straordinario. Sono felice che il pubblico giallorosso possa festeggiare col proprio idolo, col proprio capitano. È stato l'esecutore perfetto di un gioco eccezionale.